la maria che stai a mia porta la mamma già l'arena di scorta il tedesco di slip e slope e mamma già in dubbù con tutto il cofe cos'è che sta dicendo? qualcuno che traduca per favore adesso che sta dicendo? ecco che siamo allo politico, evviva! grazie, grazie segnaggio foto, foto, foto famiglia, davanti il bicchiere evviva facciamo una mezzatura e vieni, vieni, vieni a un mercato ho trovato mia sorella che ce l'ha vincato e vieni, vieni, vieni e video, e video auguri, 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 auguri grazie